Pavesi presenta I cavalieri della tavola rotonda Come mai non siamo in otto? Perché manca l'angellotto? Po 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 fare Tu Rartù non rentolare Presto andatelo a cercare Cosa vuole il laderotto? Chi viene qui lo sbatto sotto? Sti insolenza da un legghiotto 5, 6, 7, 8 Al tappeto l'hai ridotto Si va bene, ma non c'è l'otto Mondo cane galeotto Ti fa pagarlo scotto Arbelin giunghi Sei perotto E la peppa Il ponte è rotto C'è nessuno che ha un cerotto? Si va bene, ma l'angellotto Arriva l'angellotto Arriva l'angellotto Non succeda un quarantotto E il morale della favola In tavola E in tavola Gran Pavesi Viva la leggerezza Viva Gran Pavesi Gran Pavesi Come un buon pane leggero Leggerissimo Dorati Appetitosi Sempre freschi Linea verde Gran Pavesi I crackers da tavola Leggeri Leggeri Così leggeri Per sentirsi leggeri Viva la leggerezza Viva Gran Pavesi Viva Gran Pavesi Viva Gran Pavesi Viva Gran Pavesi